Quando la vita ti mette davanti ostacoli che sembrano impossibili, non cercare di evitarli, prova a superarli. E' un po' di rosa, e' un po' di rosa, e' un po' di rosa. Uno, due, e' in siglia cerca a pallorando. Rata, rata, credibile, si è fatto a pari, anzi! Grazie a tutti